cosa ti ho fatto io per essere trattato in questo modo. Neanche un cane si fa soffrire così. Chi credi di essere? Se tu mi volessi bene, la metà di quanto te ne voglio io, allora capiresti qualcosa. Sì. Tu non puoi capire, perché non vuoi bene a nessuno. Non strillare. Non puoi neanche immaginare cosa vuol dire voler bene a qualcuno. Lo sai tu, lo sai, sei vero? Ecco cosa sei. Hai il cuore chiuso, vuoto. La sola cosa che ti interessa sono le donne. E credi che questo sia amore? Sì, lo so, sono 4 ore che me lo stai ripetendo. Io non ne posso più. Non voglio è vero andare a casa. Io sono come te. Ci sono degli uomini che sono felici quando trovano qualcuno che gli vuole bene e non vanno in giro a cercare altre donne. Sei tu, solo tu che sei così. È una disgrazia, una disgrazia. Ma io sono un disgraziato. E la mia disgrazia è di aver incontrato te. Hai capito? Non ne posso più di averti vicino! Vattene via! Ma vattene una volta per sempre, vattene! Dove vai, stupida? Vieni qua! No! Lasciami stare! Lasciami vivere! Emma! Cammina, deficiente, monta! No! Ma guarda che... Cammina, sali. Ma che cosa vuoi? Che cosa cerchi da me? Sei un verme, un miserabile. Tu finirai solo come un cane. Te ne accorgerai. Ma chi ti sta vicino a te? Se io ti lascio. Ma che farai della tua vita? Chi trovi che ti vuol bene così? Io non posso passare la mia vita a voler bene a te. Tu dici sempre che sono io la pazza, che vivo come in sogno, che sono fuori dalla realtà. Ma sei tu che sei fuori strada. Ma non capisci che la cosa più importante della vita tu l'hai già trovata. Una donna che ti vuol bene sul serio, che darebbe la sua vita per te come se fossi l'unico al mondo. Tu sciupi tutto. Sei sempre inquieto, sempre scontento. Marcello, quando due persone si vogliono bene, tutto il resto non conta. Di che cosa vuoi aver paura? Di te, del tuo egoismo, dello squallore desolante dei tuoi ideali. Non lo vedi che quello che mi propone è una vita da lombrico? Non sai parlare d'altro che di cucina e di camere da letto. Ma un uomo che accetta di vivere così, lo capisci? Che è un uomo finito? È veramente un verme! Io non ci credo a questo tuo amore aggressivo, vischioso, materno! Non lo voglio, non mi serve! Questo non è amore, è abbrutimento! Come te lo devo dire che non posso vivere così? Che non ci voglio più stare con te? Voglio star solo! Scendi da questa macchina! No! Sei una carogna, un vigliacco! Mi fai proprio una gran pena! Va bene, io ti faccio pena e tu mi fai schifo! Scendi! No, non me ne vado! Io sto con te! No, Emma, tu non ci stai più con me. Scendi! No! Scendi dalla macchina, Emma! No, non scendi! Scendi dalla macchina! Non scendi! È finita, lo vuoi... È finita! Vattene! Delinquente! Vai via! Ecco cosa sei, un delinquente! Mascalzone! Mi maledico! Non voglio vedere più! Fatti caricare da un...